tutta è nata con questo cazzo di whatsapp la restano a portare a 10 euro o messaggio tutto il giorno, tutto il giorno io mando a tia, tu mando a mia io rimando a kiddo e poi rimando a kiddo ma io ti parlavo di piatta tutta è nata, tutta è nata rompendo le cazzo di questo whatsapp ma non avete che fare io ti vado a guinare i mariti ok